Che? Vi faccio notare i caschi, ultimo... Eccoli, partiti! Eccoli, sgammati il musichino! Molto! Grande! Gli è passato l'interno e se l'ha inculato! Dai, bellissimi! Ma canti di struppiare! Non so la noce! Qua che sorpassoni, oh! Niente, quello si è piantato! Sì! Sì! Ma quanti muestri sono? C'è il terzo che è un misto, ci regalano la piccola! Ma che basta che chiede uno! Finca, basta che chiede uno! Grazie! Uno vivo! Uno vivo! Ma anche voi! Non so la noce! Minca, sono serissimi loro! Ogliete, questo! Stanno rippedando il mio adesso! Allora! Grazie a tutti Grazie a tutti